Parliamo sottovoce di Bruno Macini. Parliamo sottovoce, creando alambicchi per le nostre intese, dalla vinaccia al culo distillato, un vecchio adagio, un proverbio di contrada, basta formare il tema di una cita tra i vigneti. Se solo tu fossi un essere vivente, andremo in cerca di tartufi, e non di verbi disotterrati da logori abbandoni. Poesia, amore, malattia, vea della vita. Anche a volte seduta e sfavillante, è sempre al momento dell'addio, intimità dimenticata. Parliamo sottovoce.